Vai, vai, vai. I sorbisti asidano quando non esce la luna. Ah, ah. Nesce proprio la coda lì su un po' sorbo. Ah, ah. Allora i sorbisti, per me vanno... Vogliono male piano con un croccio, no? Ah, ah, ah. Se escono un croccio, e arrivò alla montagna, sai, la madonna... All'uno è il snedio da Tiriolo. È la tsa da Tiriolo. Ah, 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 ah. Poi la vogliono piano con un croccio. Ah, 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 ah. È vero o no, Tami? È vero, è vero. È vero.